Bene ragazzi sono BenWolfers e siamo tornati su Rocket League come sempre direttamente in classificata C'è questo qui che era un pochettino fermo, almeno io lo preferivo quando era fermo Inutile dirvi perché Dai, buttali in mezzo! Nooo, troppo in mezzo E non ci piace Questo lo potevamo scavalcare molto meglio, senza ombra di dubbio Quella ballerina volante non ci è piaciuta per niente Ok, ma andiamo a palla di qua Se la lisciava Se la lisciava No, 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 no Ho visto i miei compagni di là Ergo porta sguernita Ok L'ha colpita, anche tu hai colpita però Prendila, vabbè questa è easy, easy dai Questa è molto meno easy No, bravissimo, bravissimo Che bel portierino che ci abbiamo Dai che lo scavalco, ma non scavalco quello Peccato Avevo fatto un'azione bellina, quantomeno Nooo, che è sta cosa che ho visto qua Buono Meno buono Ah, niente da fare C'hanno sempre un portiere che recupera di un bene Ok Eeeh Dai che buona questa qui Nooo, te l'ha toccata I, i, i Ci piace, ci piace, ci piace Piazziamogliela E gliela piazziamo Bel tiro davvero Mi è piaciuto Andiamo a vedere Oh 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 E niente da fare Non la pari 1 a 0 per noi ragazzi 1 a 0 per noi Bello, bello, bello Tutta mia Va bene, vado Vado male, ma vado Eeeh Io direi di prenderci questo turbo Meno male che vai là No, ci siamo scontrati tra compagni Tu non spera proprio che te la faccio Tocca come volevi Eeeh Che è stato sto effetto rimbalzino nella palla Non ci è piaciuto affatto Sembrava quasi Nooo, ci siamo quasi capicollati di testa Sembrava quasi un Un tocco di lag Bella questa Ok, era giusto che la proseguisse lui Sinceramente Eh, sì Proseguisse Mettiamola al centro Un po' troppo al centro forse Uh Ah, peccato Me l'ha Sporcata Tu la prendi Bravo Che bel portiere Che ci abbiamo là, eh Eeeh Questo qui la tirerei così Giusto per fare Un autocross Nooo Lo sono volato malissimo Perché Non so volare perché Uh, prendila che questa è buona Prendila che questa è buona Bella Non c'è neanche stato bisogno Del mio tocchettino Diciamo Diciamo un bel tiro Fatto tutto da solo Praticamente Ammazza quel tractor là Che rodino che ha fatto Come si chiama Tractor Che compagno Peccato Stava a fare un gol All'area 3 a 0 Per noi ragazzi Guarda questo qui Mazza L'avevo indirizzata Veramente bene Se non la toccava E mi entrava Sono quasi deluso Sono Peccato E comunque 3 a 0 Per noi Direi che Ci piace così Eeeh Eeeh Cos'è Quella pallina lì Abbandonata Rimaniamo un attimo Indietro Che qua Non vedo portieri E non che io sia Gran che bravo In porta Proviamo a fare Questo tirettino Che ovviamente Non va Eeeh L'ha toccata lui Si l'ha toccata lui Noi ci prendiamo Questo turbo E poi la ributtiamo In mezzo Così Eeeh Eeeh Nooo Vabbè Avrei comunque Preso il palo Qualcos'altro Di sicuro Non era indirizzata Bene in rete Questa palletta Qua l'ha messa Nel nostro compagno Ed era Quasi pericolosa Vai Buttami una pallina in mezzo Buttaci una pallina in mezzo Non ci butta La pallina in mezzo Mamma mia Ha fatto un tiro secco Questo Secco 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 Guarda là Boom E' peccato Ho sentito Poi potere fare Muuu Mentre arrivava Tutta tua Vai pure Non ci sono problemi Qui qualche problema Poteva esserci Ma Yeeeh Pariamo Questa entra E' peccato Ragazzi In dieci secondi Ci hanno fatto Due gol In dieci secondi E' una cosa Odiosissima Questa E vabbè Nessun problema Dai Non diciamogli niente Tu va Ok Vai Io resto qui In caso di Tocchettino Brutto Tipo quello che hai fatto Esatto Eh Eh Nooo Stavo già per approfittarne Mi sentivo tantissimo L'inzaghi Della situazione Mi sentivo Tu non ci spera Proprio No Stiamo stoppando E questo è male Aia C'è una mucchiata Pazzesca Mamma mia Palla che schizzata Di là Nella direzione giusta Un liscio I lisci che ci piacciono Ributtiamola dentro Ributtiamola dentro Di tac Grazie per il ben fatto Ho premuto Tutto Praticamente Per farcela Vediamolo Tac Eh Anticipato il portiere Direi che questo È il gol della sicurezza Ci è piaciuto Abbastanza Direi Eh Tutta mia Vado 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 Che vai in avanti Per una volta Dai che mi sbagli Taktor E mi sbagli Taktor Andiamo anche a fare Altro gol Grazie per il ben fatto Sono quattro No Sono tre Tripletta Che ha fatto gli altri Ah Una testa loro Giusto Giusto Cinque a due Ci è piaciuto Molto Sette gol In totale Direi una bella partita Tutta tua Vai pure Dai che mo ci scappa Anche l'altro Ah ma sono fermi Vabbè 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 Ridicoli Ridicoli DG A tutti ragazzi Direi che per questo video È appunto tutto Se vi è piaciuto Lasciate un like Commentate Condividete Ed iscrivetevi Per vedere video nuovi Ogni giorno Grazie E alla prossima Ciao